oltre le case e il mare ci sono io non lo penseresti mai vieni a vedere se non mi credi sono un racconto ma non sono un libro parlo a chi mi vuole ascoltare offro un percorso da iniziare in equilibrio tra la vita e il teatro dove la natura si fa arte e la bellezza meraviglia la passeggiata si trasforma in esplorazione nel bosco fra cascate e laghi ma soprattutto se lo vorrai dentro di te c'è un giardino romantico in città sono io sono il parco di villa durazzo pallavicini vieni a scoprire parco di villa durazzo pallavicini il paesaggio che ti appartiene